Dove inizia la Val Sugana, alla nostra destra il Grappa, il Nevato, con gli alti. La giornata è fresca ma luminosa, il terreno è perfettamente agibile, menegalico adiuvato dai guardalini Tedone e Fuschi dirige davanti ai 50.000 spettatori. Vediamo la cronaca alta, al quinto una conclusione di Zaccarelli sul filiuto di una punizione, al nono sul bel cross di Bertoneri non sfruttato da pubblici. Sclosa tirava a distanza molto ravvicinata ma veniva rimpallato e Furino poi si salvava in angolo. Al quarto d'ora garantirò il volo di Dossena e Carlinio. Io credo a quello che vedo e vedo scuro intorno a me, il bianco è bianco, il nero è nero, nessuno mi imbroglia più. Io credo a quello che vedo e vedo il pianto negli occhi miei, nemmeno una voce, nemmeno una luce, il sole non vive più. Corri la cazzo laggiù, vola tra lapidi blu, Corri la cazzo laggiù di tutta la gente e l'umanità. Dove sta la pazzia in questo giro carico di emozioni? Visti, visti signori, visti tre signori qui. Il sole è vento, sole è vento, sole è vento, sui labbra di chi mi amava, illusione di un momento, sole è spento solo per me. È infinita, è infinita, buia terra e senza amore, senza pioggia e senza vento, siamo arrivati al momento del convivio tanto per capirci tanto per capirci in anni va di bianco che poi adesso adesso arriva anche il musetto perché è fondamentale, ecco qua, è una meraviglia di natura ma anche la meraviglia di verità i knew that i wouldn't know, i feel good, i knew that i wouldn't know, so good, so good, i gotta you